2, abbasso, 3, abbasso, 4, abbasso, 5, non muovere la schiena, 6, togli la pancia, 7, respira, 8, respira, 9, respira, 10, le gambe chiuse insieme, 1, togli la pancia, 2, piede a martello, 3, martello, 4, la schiena dorme, 5, togli la pancia, 6, respira, fuori l'aria, prendi, fuori, prendi, stop, stendi le gambe, 1, prendi l'aria, fuori, prendi, 3, la schiena dorme, 4, il mento dentro, 5, togli la pancia, 6, respira il naso e la bocca, 7, martello, 8, devo stendere, 9, non alzare il bacino, 10, continua, non alzare il bacino, prendi l'aria, 2, continua, 3, migliora, 4, stendi, fai stretching, 5, piede a martello, 6, migliora, 7, migliora, 8, migliora, 9, respira, le gambe stese, perfette, si aprono via, 1, prendi l'aria, 2, il mento dentro, 3, le gambe lunghissime, 4, la pancia dentro, 5, respiriamo, 6, più lunghe possibile, 7, allarga molto, 8, piede a martello, 9, la schiena dorme, 10, cerca di migliorare, 10, cerca di migliorare, di più, prendi l'aria, 2, continua, 3, apri di più, 4, chiudi, chiudi, 5, precisi, 6, larghissime, 7, piede a martello, 8, piede a martello, 9, vai, allarga fermi, abbassa pochi centimetri le gambe, 1, solleva, 2, la respirazione, 3, l'aria fuori, 4, bacino fermo, 5, la pancia via, 6, piccolissimo, 7, respira, 8, non muovere la schiena, 9, non muovere, 10, manca pochissimo, gambe larghe, togli la pancia, 2, proteggi la schiena, 3, togli la pancia, 4, la respirazione, 5, vai, 6, l'aria fuori, 7, l'aria fuori, 8, vai, 9, vai, 10, chiudi le gambe su e appoggia i piedi sul pavimento e rilacca